Cielo grigio d'autunno Grigio a cappa di nubi Il cielo si abissa, scende verso di me per piangere insieme Ogni foglia lascia cadere lacrime brillanti e fredde Ogni fiore abbassa la corolla che d'improvviso è divenuta troppo pesante Il dolore del cuore occupa la mia mente Mentre abbracciata alla tua foto lascio scendere una pioggia di lacrime calde Pollenti che bruciano il viso e il cuore